guarda, da me sento più tranquillo. Lo sento la sinistra. Ma no! Vieni Anto, andiamo. Vengo anch'io con voi. Schiacciate due per piacere? Aspetta che c'è ancora uno. Ma sto ancora Arriva, aspettando arriva. gli sci. Ah, c'è già? Lui c'è. Allora vieni Adam. Facciamo che... Facciamo il che carico. bravo. Come strano, camminare con sti scarponi. Sembra tipo di essere delle statue di pietra. Ma sembra di cadere. Eh sì, dobbiamo un po' abituarci. Avanti. Ah, tu sei un fotografo seriale? Sì. La porto io, però se io devo vestire gli altri, se vuoi iniziare a farla girare un po' tu, inizia pure, io poi appena finisco tutti vengo su.